Alleluia Viva il Dio Signore Poi disposto che al nostro fratello chiede di una sua vita termina non mancasse il dono della fede della seranza Concedi a lui ora di gustare la gioia piena del tuo eterno nome Per Gesù Cristo il tuo Figlio, il nostro Signore e il nostro Dio e viverei a contene con il peccato del Signore Santo Peo aveva l'ubitare la consapevolezza dei grandi, un fuoriclasse Dissertava di football allo stesso modo con fior di presidenti e non si risparmiava con l'ultimo dei tifosi Il verde del prato, l'atturro del cielo e il sacronote Tre istantanee che fanno dello stadio Fracossola un luogo unico Ancora di più ora, un nonno Peo che da lassù si godrà lo spettacolo del suo parente Una famiglia di grandi amici che lo terranno sempre Applausi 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 Applausi